Oggi si celebra Santa Geltrude. Il nome Geltrude ha origini germaniche e significa amica della lancia. Il 16 novembre è la giornata mondiale della tolleranza, dichiarata dall'UNESCO nel 1995 per ricordare i principi e gli ideali che hanno ispirato la Dichiarazione universale dei diritti umani, approvata dalle Nazioni Unite il 10 dicembre 1948, indissolubilmente legata a tematiche come accoglienza, ascolto e rispetto. Sottolinea l'importanza di contrastare da parte dello Stato ogni forma di intolleranza nella tutela dei diritti umani, promuovendo la non violenza in memoria del grande statista e politico indiano Gandhi. 44 paesi decisero di collaborare allo scopo di tutelare i diritti fondamentali dell'uomo e sostenere le nazioni devastate dalla guerra. Con questa mission il 16 novembre del 1945 nacque a Londra l'UNESCO. Oggi conta 195 paesi membri che negli anni 50 si posero anche l'obiettivo di preservare beni preziosi per l'umanità. Degli oltre 1000 beni inclusi nell'elenco, l'Italia ne vanta il maggior numero. Ma l'aumento della temperatura sulla Terra dipende esclusivamente dalla presenza dell'uomo? Negli ultimi 100 anni la temperatura superficiale globale del pianeta è aumentata di circa 1 grado e ciò è dovuto alle enormi quantità di gas nocivi immessi nell'atmosfera a causa delle attività umane, tra cui l'uso di combustibili fossili. Tuttavia, se ci riferiamo a intervalli di tempo molto più ampi, come le ere geologiche, troveremo che verso la fine del Mesozoico la Terra era così calda che ai poli non vi era ghiaccio d'estate e il livello del mare era di 170 metri più alto di oggi. Buona domenica ai 12. Oggi la luna è molto elegantemente in bilancia e forma aspetti un po' diversi, seppure ogni tanto un po' stizzosa, ma l'eleganza venusiana della bilancia sembra rimettere un po' lo zodiaco in ordine. Cosa accade per gli altri Ariete? Beh, oggi luna un po' storta, quindi in giornata la mattinata sarà veramente molto piacevole e in serata un po' stanchi e pentiti di aver detto sì a pranzi, cene o appuntamenti di cui oggi proprio non avevate voglia. Toro, giornata oggi che vede un cielo un po' più sereno e Urano nei vostri gradi sembra molto ben tenuta a bada sia da Nettuno che da Saturno, ma anche da Plutone. Insomma, riuscite a tenere fronte in una domenica non troppo semplice ma neanche troppo complicata. Gemelli, per voi la giornata oggi è una giornata di relax, avete comunque la capacità, seppure il periodo è pieno di tante novità, di godervi quell'attimo di rilassamento, di spostare i pensieri e di essere un po' più sereni con voi stessi. Oggi vi regalerete proprio una domenica così. Cancro, la vostra domenica oggi è una domenica con una luna di quadratura, una luna che ancora insiste, che vuole ancora di più e sempre più certezze affettive, maggiore amore. E beh, questo in serata sarà possibile con molta romanticità. Leone, la giornata di oggi è una giornata con una Venere che invece ha voglia di socializzare, uscire, di mettersi in condizioni di scambiare con tutti quanti gli altri. Oggi siete più allegri del solito e anche più intensi, forti e passionali e con un sogno nel cuore. Progetti a lunga scadenza. Vergine, giornata oggi che vede una luna essere molto oggettiva, capire concretamente come muoversi con i mezzi finanziari, pratici e reali che ha per finire un progetto importante che avete in mente da un po'. Bilancia, luna nei vostri gradi, una luna gentile, una luna che forma aspetti ottimi con Plutone creativo, con Urano pieno di novità.
ma anche con Mercurio e Marte, quindi anche un po' di socialità importante. L'opposizione con Nettuno però è come se vi inquietasse qualcosa che vi fa sentire poco sicuri, forse il partner potrebbe starvi più vicino e voi lo desiderereste. Scorpione, la vostra giornata oggi è piena di novità, proprio perché il sole che ospitate nei vostri gradi irradia energia e finalmente anche in amore sembra che i dubbi si siano finalmente sedati. Venere è molto più tranquilla, non quadra più con Plutone, è opposta ancora un po' a Urano, ma è solo perché trepida dalla voglia di concretizzare un amore e in serata una piacevolissima sorpresa. Sagittario, Mercurio e Marte, seppure si oppongono a Urano, sono comunque molto ben tenuti a bada dalla Luna, da Plutone e da altri aspetti collaterali come quello di Nettuno e Saturno e sembrano gestirli abbastanza bene e neutralizzarli. Oggi è una domenica molto più serena da dedicare soprattutto alla passione. Capricorno, la vostra giornata oggi prevede una luna di quadratura. Oggi, dopo un piccolo idillio, forse oggi storcerete un po' il naso, un impegno non previsto, una promessa fatta con un impegno. Probabilmente vi distolgono un po' dalla vostra intimità. Acquario, luna di trigono finalmente, una bella notizia per Plutone in questa settimana che emozionalmente è stata un po' come le montagne russe, ma per voi è abbastanza normale. Ebbene, oggi è una domenica piena di grande assenso e di protagonismo da parte vostra. Oggi mietete vittime in termini di fascino e seduzione. Pesci, per voi la giornata oggi prevede un grande impiego delle forze di Saturno e di Nettuno che sono vostri ospiti, che dialogano un po' con tutto lo zodiaco e che si nutrono di sogni, di aspettative, ma soprattutto di sanissime ambizioni, perché i tempi adesso avete maturato che sono abbastanza pronti a darvi ciò a cui avete sempre mirato nelle ultime mosse lavorative e professionali e anche nei sogni del cuore. Esce nelle sale Harry Potter e la pietra filosofale, il primo adattamento cinematografico della saga firmata da J.K. Rowling. Il film è stato distribuito nelle sale del Regno Unito e degli Stati Uniti il 16 novembre 2001, ricevendo critiche positive e incassando quasi $1 miliardo al botteghino mondiale. Il film è stato inoltre candidato a diversi premi Oscar. Quando si perde un'opportunità, una grande occasione che difficilmente si ripresenterà, in inglese si utilizza l'espressione miss the boat, traducibile con perdere la nave. In Italia preferiamo un altro tipo di trasporto, infatti si dice spesso ho perso un treno. Il motto di oggi è il criminale Henri Charrier. Nel 1930 venne accusato di aver ucciso un uomo e fu condannato ai lavori forzati nelle carceri della Guyana francese. Vi rimase 12 anni e dopo vari tentativi riuscì ad evadere. Poté scrivere un libro che gli fece ottenere la grazia da parte del presidente francese. Ci salutiamo con la frase del giorno. Accadono cose che sono come domande, passa un minuto oppure anni e poi la vita risponde. Per cui non preoccupiamoci troppo di trovare subito le risposte alle nostre domande. Però una cosa è certa e posso dirvela, vi aspetto qui anche domani per iniziare insieme una nuova giornata. Buon sabato dalla vostra Martina.